Benvenuti nella Galleria Dante Busmargutta di Roma, in una delle strade più famose dell'arte in Italia e nel mondo. Presentiamo il libro Ricongiunzione di Giampaolo Selis. La poesia di Giampaolo Selis si distingue per una voce lirica intensa e penetrante, capace di trasmettere un senso di profonda interiorità e riflessione esistenziale. L'autore si muove tra immagini evocative e suggestioni simboliche, delineando un universo poetico che oscilla tra la contemplazione della natura e il tormento dell'animo umano. Le sue liriche si caratterizzano per un linguaggio esistenziale ma ricco di sfumature, in cui la scelta lessicale e il ritmo risultano accuratamente calibrati per suscitare emozioni forti nel lettore. Il poeta è come Omero, la luce della poesia guida i suoi passi. Leggiamo la poesia Così vedo a pagina 24. Credo di vedere tutti gli alberi, in sfuggire la maggior parte di foglie. Così vedo il mare con le sue onde, ed il cielo con le nuvole e le rose. Così vedo di te con i tuoi capelli e della tua illusione che mi guarda. Il poeta è come un novello Prometeo, è colui che sale in cielo per rubare il fuoco sacro agli dei e poi discende sulla terra e non teme di subire un supplizio eterno per donare la sua luce e il suo calore agli uomini. Ma come nel mito, Prometeo nasconde il fuoco nello stelo di un fiore, così Giampaolo nasconde la luce della bellezza, appunto, nella bellezza dell'arte. Leggiamo il testo a pagina 43. Io bellezza. Il librare da un arcano solco ovunque si spande, donandomi forme e musiche per essere bellezza percepita, che alimenti il mio concetto senza pace né riposo. Tra braccia di chi vuole possedermi, come misterioso dono che sfugge, cercato con ardore nel colore di canti e voli, negli occhi innamorati di albe e di tramonti sullo scintillio dell'onda. Con deformati simboli lontani, le tante mani dell'ipocrisia hanno snaturato il mio bello, come dea glorificata madre, col gonfio ventre intriso da deformi prepuzzi divini. Cambiando stile d'epoca mi vesto per dare ciò che manca agli occhi puri che mi sanno guardare e per loro arrido bella, pronta a mostrarmi, scorrendo nelle vene dell'arte che di me si tinge, schiudendo il mio bocciolo dove nascono la luce dell'incanto che illumina chi mi sa apprezzare. Con soffuse carezze sulle serrate palpebre di menti, illumino con stupore animi confusi, persi nelle tenebre di esistere, che si chiedono dove sono, e dal loro profondo emergendo mi regalo, affinché mi ammirino meravigliosa, per correggere artefatti di civiltà che mortificano talvolta. Allora danzo, nella pioggia cadente sulle lacrime, danzo sui pregiudizi culturali che affogano l'estetica del mio bello, danzo con gentilezza nella povertà d'animo che crea petali con spine di metallo. E piango, in silenzio, sul mio bel nome, sul pianto uguale di nebbia dei bimbi d'ogni lingua persi, e leggiadra piango dolente, circondando funesti tonfi di missile che scoppiano intelligenza sul sangue per lenire il dolore che la disonora amara. E soffio dentro qualsivoglia concetto ed ogni cosa, affinché ci si accorga che là sono vivente, e sui palmi delle mani soffio e nei petti dove villeggio per la mia missione, insospettabile allagonante mente, di chi sa sognarmi inebriato, dal tormento di chi sa amare. Nell'evolversi l'imperfetto essere per toccarmi cerca nel sublime, immergendo l'intelletto oltre l'intelligibile sorriso blu, illuminato dagli astri al buio nello smisurato confine aggraziato dall'origine di me bellezza che pur dentro la vita si nasconde.
3 strumenti aiutano il poeta e il lettore a percorrere il viaggio verso la luce, verso la verità e verso la bellezza. Il primo è l'arte in ogni sua forma, il secondo è la natura. Le stagioni, dentro e fuori, diventano specchio dell'anima, la natura è amica, è amata, è amante, è madre, è sorella. Andiamo a leggere allora A il mare a pagina 8. Veloci le nubi trascorrono con me i giorni. Il cielo osserva da sotto la trapunta stellata la tristezza solitaria della luna sulle lapidi. Ma ci sono anch'io in sua compagnia, col sentire per lei l'empatico cuore battere il diverso alfabeto suo. Sotto il barlume che accarezza l'onda mi faccio lambire da lei influita per deporle ceneri del mio respiro sospeso e sarò sereno nel farmi dondolare ancora. Ah, il mare. Le parole nascono insieme ai versi dalla natura. Leggiamo allora Bosco e parole con un quid assolutamente panico. Pagina 20. Bosco, in te avanza discreto, timido passo. Diverso è il profumo e mi pervade il tuo colore d'incanto. Frusciando ti sfiori con le chiome e con l'accarezzare nascosto di radici l'ammaliato mio animo palpeggi. Mi immergo e in cambio tocco te con la voce calda delle mie parole. Parole semplici, germoglio d'animo, che si confondono in tanta meraviglia nella quale pacato ogni voler si perde. In ogni foglia, in ogni fiore e tra i fili d'erba le mie parole. Filtra radioso raggio tra le fronde e illumina il pensiero che ancor deve venire. Vestita di parole per sentieri tra rami e biancospini, si diffonde trasfigurata la delicata vita. In questo percorso, nella natura, il poeta nasconde quella che è un'icona fondamentale, ovvero un animale totem, figura dell'anima del poeta e figura dello spirito guida che appunto guida i suoi passi. L'animale totem è il cormorano. Cormorano, pagina 23. Ali imbrigliate al cielo, che nel grigio riflette colori umani dell'isola di plastiche. Dondola sua pena, cormorano al grido, fra maglie di invisibile rete, e quando giunge l'eco, respiro d'acqua impura e nessun volo. Il terzo strumento che conduce in questo viaggio, assieme appunto all'arte, la natura, è la memoria. Memoria fondamentale che attraversa tutto il percorso di Giampaolo, chiaramente con un riferimento assolutamente fondamentale alla sua terra. Leggiamo allora Isola dei Nuraghi a pagina 49. Terra, roccia antica abbandonata al mare, come un'amante stanca e vogliosa che si arrende all'abbraccio delle onde sotto lo sguardo del sole incantato. Tra sabbia e schiuma, in un bacio continuo, tra cielo e mare, in un legame senza fine, la terra si fa culla nutrendo il mare, ed il mare le fa poesia cantandone la storia. E nell'orizzonte un confine infinito allo sguardo, in solitudine di rocce levigate ed increspate onde. Sfuma un fremente abbraccio di sali e segreti, presa serena di fiducia nella danza marina. Nell'isola il vento sussurra storie dimenticate e mentre il sole dipinge tramonti cangianti, tra sentieri di sabbia scorrono sogni e desideri, ed in ogni scanto d'onda ricordi da conservare. Sulle alture i nuraghi emergono con antichi segreti e racconti di miti e di umani amori perduti, portati lontano dal vento nei granelli di sabbia verso il mare che continua a cantare un'ode graziosa. Un'ode eterna alla bellezza ed alla gloria passata, con ogni onda un verso ed ogni risacca un coro, in questo poema di decoro e maestosa natura. Grigia e rosa granitiche rocce memori,
continuano a raccontare in forme e poesie antiche e moderne speranze mai rotte. E nell'indice dei secoli tra monti e coralli un'unione si perpetua nell'evoluzione, un legame tra cielo di mare e la terra, che pure il tempo stenta a spezzare partendo che è commosso, l'antico fonde col presente, trascinandoli lontano, con onde leggere, verso un infinito futuro abbracciato dal mare. E allora il poeta è Omero, il poeta è Prometeo, ma anche Virgilio dantesco, che guida il lettore dalla selva oscura a rivedere le stelle, e chiudiamo questo percorso con la poesia 80 anni a pagina 56. Ed ora vivo coi miei occhi e vedo quell'altro mondo riposando i passi al buio ed al sole senza paure. Ora sento il mio respiro ed ascolto il mio cuore, quello nuovo senza ferite che batte forte senza rimpianti. Ora tocco le mie mani realizzando i miei desideri al vento e posso inchinarmi al fiore che ho curato senza recidere mai. Posso dire ciao al cielo che non ho mai smesso di guardare e grazie al mondo e a me stesso che non ho mai tradito.